sbarcarono Carlo Pisacane e i suoi valorosi compagni. Fu l'alba che divampò nel faro della libertà. L'amministrazione del comune di Vibonati, a memoria dei martiri del Risorgimento italiano, pose il 22 ottobre 2016. Grazie. Bravo. Scoperta sulla spiaggia dell'Oliveto di Villamare, frazione rivierasca del comune di Vibonati, una targa commemorativa della sfortunata impresa di Carlo Pisacane. Nel punto esatto in cui, secondo il cultore di storia locale Vincenzo Abramo, che cita tutte le fasi del processo dai documenti recuperati nell'archivio di Stato di Salerno, il rivoluzionario napoletano sarebbe sbarcato assieme a 338 compagni, in larga parte detenuti nel carcere dell'isola di Ponza, prima di dirigersi a Sapri e poi nell'entroterra. Quando qui sulla spiaggia dell'Oliveto il 28 sono sbarcati 338 manifestanti, chiamiamolo così, a comando di Carlo Pisacane, di Giovanni Falcone e di Giovanni Nicotera. Questo è il punto preciso, perché è stato ribadito successivamente, in quanto quando Giovanni Nicotera fece la campagna elettorale per la Camera dei Deputati, cosa fece? Si portò qui, in questo punto, con Giovanni Vita per indicare non solo il luogo, ma avere un momento di raccoglimento, di commozione. Guarda, Giovanni, che noi siamo sbarcati qui e voi ancora nel 1892 non avete messo una pietra. Giovanni Vita di Vibonati, questi sono atti del Consiglio Comunale di Vibonati. Non sono mancate, soprattutto sui social ed in particolar modo su Facebook, le polemiche da parte di decine di cittadini sapresi che, criticando l'iniziativa dell'amministrazione comunale di Vibonati, rivendicano storicamente la paternità dello sbarco di Pisacane. Proprio a Sapri, nei pressi di quella che un tempo era la banchina delle Cammarelle, in occasione del centenario della sfortunata spedizione fu eretta una stele in cui si legge: il 28 giugno 1857 Carlo Pisacane sbarcò su questa spiaggia. Per non parlare della poesia di Luigi Mercantini, la spigolatrice di Sapri, presente in quasi tutte le antologie scolastiche e che ha ispirato persino Luigi Tenco per il brano «Li vidi tornare», prima versione di quello che poi sarebbe diventato il più conosciuto Ciao amore ciao.